No! Guidolin al volo, rete di Guidolin! Euro goal di Guidolin! Perfetto! vitale per di lauro in avanti verso peppe apruzzese cerca di girare intercettato subito il pallone attenzione Guidolin è solo il tiro rete di Guidolin il raddoppio del bomber di Lalla quando manca la due no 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 oh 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 si è 40 alla fine della prima tempo apruzzese a di Lalla al volerete bellissimo grande gol del Prato no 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 oh si schifo a di Lalla al volerete vai Diego a di Lalla al volerete Oh, oh, oh! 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 Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh!